Sono ore cruciali queste sul fronte delle indagini. La polizia spagnola sta passando al setaccio le telecamere di videosorveglianza della zona dove è avvenuto il pestaggio di Nicola Maggiotto e dell'amico. Saranno fondamentali le immagini per chiarire la dinamica e individuare gli aggressori. Non solo, ma si sta scavando per accertare il movente che avrebbe scatenato la furia del branco. Il Consolato Generale d'Italia a Barcellona sta seguendo con la massima attenzione le condizioni di Nicola, mantenendo contatti costanti con la famiglia del giovane, giunta a Barcellona e con la struttura sanitaria che lo ha in cura. Mentre fonti del Ministero degli Esteri sottolineano che la dinamica dell'accaduto non è al momento ancora pienamente chiarita. La famiglia del 21enne ha presentato denuncia alla polizia. Gli investigatori di Barcellona non forniscono informazioni sulla dinamica della rissa, oggetto di segreto istruttorio, né sulla nazionalità delle persone coinvolte per le leggi di protezione della privacy. Nicola rimane in coma farmacologico, accanto a lui i genitori giunti ad Asolo appena saputo quanto accaduto. Un fatto grave che riaccende i riflettori su un'altra tragedia, quella avvenuta nel 2017 sempre a Barcellona. Quella volta fu picchiato ed ucciso Niccolò Ciatti, 22 anni, di Scandicci a Firenze. Ad intervenire il papà della giovane vittima. Quello che è successo a Niccolò ce l'abbiamo sempre davanti e fa pensare che purtroppo c'è sempre tanta violenza assurda tra ragazzi. Mi auguro che Nicola riesca tranquillamente a uscirne e a riprendere la sua vita, ma mi auguro anche che la giustizia spagnola questa volta, rispetto a quello che ha fatto a noi, funzioni in maniera adeguata e corretta. Reazioni su quanto accaduto anche dal mondo politico. Vedremo le indagini che ci saranno nelle prossime ore, nei prossimi giorni. Sicuramente non ci sarebbe da sorprendersi se nei prossimi giorni, nelle prossime settimane, un odio tra paesi europei, tra popolazioni di paesi europei possa essere amplificato, ancora di più triste in un paese come la Spagna, che ormai abbiamo sempre considerato ormai fratelli, cugini, perché stiamo tornando ai nazionalismi, basta vedere insomma i sondaggi, l'AfD in Germania è data al 42% in Sassonia, iniziamo a tornare ad odiarci tra nazioni europee. Se saranno confermate le responsabilità e le motivazioni riportate, rappresenterebbe un fatto gravissimo e inaccettabile, tuona il deputato della Lega Giulio Centenaro, che aggiunge: non possiamo accettare che la violenza diventi normale. Non esistono giustificazioni per un'aggressione e nessuno deve avere paura per la propria nazionalità, per le proprie idee o semplicemente per essere se stesso.